di leopardi leggeremo ora la poesia in cui l'autore ha messo tutta la sua filosofia il titolo è canto notturno di un pastore errante dell'asia che fai tu luna in ciel dimmi che fai silenziosa luna sorgi la sera e vai contemplando i deserti inditi posi ancora non sei tu paga di riandare i sempi terni calli ancora non prendi a schivo ancora sei vaga di mirar queste valli somiglia la tua vita la vita del pastore sorge in sul primo albore muove la greggia oltre pel campo e vede greggi fontane ed erbe poi stanco si riposa in sulla sera altro mai non ispera dimmi o luna a che vale al pastor la sua vita la vostra vita voi dimmi ove tende questo vagarmio breve il tuo corso il mortale vecchierel bianco infermo mezzo vestito e scalzo con gravissimo fascio in sulle spalle per montagna e per valle per sassi acuti ed altarena e fratte al vento alla tempesta e quando avvampa l'ora e quando poi gela corre via corre anela varca torrenti e stagni cade risorge e più e più s'affretta senza posa o ristoro lacero sanguinoso infin che arriva là dove la via e dove il tanto affaticar fu volto abisso orrido immenso ovei precipitando il tutto oblia vergine luna tale la vita mortale nasce l'uomo a fatica ed è il rischio di morte il nascimento prova pena e tormento per prima cosa e in sul principio stesso la madre il genitore il prende a consolar dell'essere nato poi che crescendo viene l'uno e l'altro il sostiene e via pur sempre con atti e con parole studiasi fargli core e consolarlo dell'umano stato altro ufficio più grato non si fa dai parenti alla loro prole ma perché dare al sole perché reggere in vita chi poi di quella consolar convenga se la vita è sventura perché da noi si dura intatta luna tale lo stato mortale ma tu mortal non sei e forse del mio dir poco ti cale pur tu solinga eterna peregrina che si pensosa sa sei tu forse intendi questo vir viver terreno il patir nostro il sospirar che sia che sia questo morir questo supremo scolorar del sembiante e perir della terra e venir meno ad ogni usata amante compagnia e tu certo comprendi perché delle cose e vedi il frutto del mattin della sera del tacito infinito andar del tempo tu sai tu certo a qual suo dolce amore rida la primavera a chi giovi l'ardore e che procacci il verno coi suoi ghiacci mille cose tu sai mille di scopri che son celate al semplice pastore spesso quando io ti miro star così muta in sul deserto piano che in suo giro lontano al cielo confina ovver con la mia greggia seguirmi viaggiando a mano a mano e quando miro in cielo arder per le stelle dico fra me pensando a che tante facelle che fa all'aria infinita e quel profondo infinito seren che vuol dir questa solitudine immensa ed io che sono così me coraggiono e della stanza smisurata e superba e dell'innumerabile famiglia poi di tanto ad oprar di tanti modi d'ogni celeste ogni terrena cosa girando senza posa per tornar sempre là dove son mosse uso alcuno alcun frutto indovinar non so ma tu per certo giovinetta immortal conosci il tutto questo io conosco e sento che degli eterni giri che dell'essere mio frale qualche bene o contento avrà fossi altri a me la vita è male o greggia mia che posi o beata che la miseria tua credo non sai quanta invidia ti porto non sol perché da fanno quasi libera vai ogni stento ogni danno ogni estremo timor subito scordi ma più perché giammai tedio non provi quando tu siedi all'ombra sovra l'erbe tu sei queta e contenta e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato ed io pur seggo sovra l'erba all'ombra e un fastidio mi ingombra la mente ed uno spron quasi mi punge sicché sedendo più che mai son lungi da trovar pace e loco e pur nulla non bramo e non ho fino a qui cagion di pianto quel che tu goda o quanto non so già dir ma fortunata sei ed io godo ancor poco o greggia mia né di ciò sol milagno se tu parlar sapessi io chiederei dimmi perché giacendo a bellagio ozioso s'appaga ogni animale ma si oggiaccio in riposo il tedio a sale forse s'avessi olale da volar sulle nubi e innoverar le stelle ad una ad una o come il tuono errar di gioco in gioco più felice sarei dolce mia greggia più felice sarei candida luna o forse erra dal vero mirando all'altrui sorte il mio pensiero forse in qual forma in quale stato che sia dentro covile o cuna è funesto a chi nasce il din natale